La vittoria della 37esima edizione della regata Pesaro-Pola per la prima volta disputata in unica manche è andata a stardust dello skipper Letterio Morabito. L'imbarcazione della Lega Navale di Ancona è arrivata prima sul traguardo croato davanti alla ravennate Irina di Maurizio Guglielmo e la peserese Cicaboba II di Giovanni Gasparini, con al timone i figli del compianto Michele Cinquepalmi, personaggio di riferimento della vela peserese, partecipante a tutte le edizioni della regata sulla rotta dei Trabacoli. A lui è stato dedicato l'applauso della Lega Navale del presidente Antonio Rossini al momento delle premiazioni di sabato. Premi a tutte le categorie di scafico, la frequent flyer di Anteo Moroni che ha vinto la Coppa della Veleggiata e il medico Letterio Morabito che si è preso il trofeo assoluto con la sua stardust. Sicuramente abbiamo imbroccato la rotta giusta, poi non abbiamo avuto cali di vento particolare e quindi ha funzionato bene. C'è stata l'ultima sfida con i ragazzi del Cicaboba e i ragazzi di Irina all'arrivo dove siamo arrivati tutti insieme e siamo riusciti ad arrivare prima.